Prendilo Nicolino, prendilo! Mancia, mancia, mancia qua, mancia! Mancia il piscillino a Nicolino, mancia! E poi al femminino sono dorati! Stai fai di qua, vieni! E ti riprendi, se no poi metti... Cicillo poi dice... Eh, ma prima stai facendo quella pivota e terribile, dove si sta? A Tonia per... Vuoi mandare il retorno Nicolino? E la prima? E' rimasta... E' in giro! Vieni, vieni Pupi, vieni! Eh, non dico niente! Sai come si chiama questo gale? Primo Pupi! E' in giro! E' in giro! E' in giro! E' in giro! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.